Rieccoci con un nuovo video, quest'oggi come potete vedere nuovamente con i tarocchi della sensualità Wicca, questo nuovo mazzo che appunto ho iniziato da pochissimo ad utilizzare sul canale e che appunto voglio usare per alcune volte ovviamente consecutive per effettuare appunto i video, quindi le varie stese, proprio per permettervi di conoscerlo meglio, per entrarci, diciamo così, in confidenza. Vi ripeto, è un mazzo molto bello che sicuramente, ragazzi, segue ovviamente la tradizione, ovviamente tarologica e cartomantica, ma aggiungendoci ovviamente anche in più degli elementi per quanto riguarda appunto la sensualità e la sessualità, elementi tratti direttamente dalla tradizione Wicca. Quest'oggi sarà un video ad una sola variante, quindi a stesa unica. Voi sapete che io tendo sempre, ragazzi, ad alternare video a una stesa e video a due varianti, per comunque cercare di venire incontro un po' a tutti voi, poiché so che alcuni di voi amano particolarmente i video ad una sola variante e altri invece amano particolarmente avere la doppia variante, tra quale appunto poter scegliere. Ecco, quest'oggi sarà appunto un video ad una sola variante e utilizzerò un metodo che piace tantissimo, ossia il metodo della croce celtica, che è un metodo, diciamo, abbastanza lungo ma molto dettagliato, soprattutto da un punto di vista temporale, perché ci permette ovviamente di avere una sorta di excursus generale della storia in questione o comunque di qualsiasi argomento, dal passato più distante al presente sino ovviamente al futuro, cercando anche di capire un po' i pro e i contro della situazione e soprattutto le varie influenze ambientali, quindi amici, parenti, conoscenti e ovviamente carta e posizione a mio avviso assolutamente fondamentale, ossia il karma. Diamo la parola sempre al karma, d'accordo? Per cercare di capire che cosa obiettivamente aspetta ancora a voi e eventualmente a soggetto della stesa, quindi quale strada, quale percorso ancora dovrete appunto andare ad effettuare eventualmente insieme oppure lontani l'uno dall'altra. Dunque, io inizio appunto a mescolare il mazzo di carte e dunque per il principio di sincronicità, come avrete appunto letto dal titolo del video, questa è una stesa che si rivolge ovviamente a tutti coloro, tutte coloro che appunto hanno vissuto una storia con una persona impegnata. Per impegnata intendo una persona sposata piuttosto che fidanzata, piuttosto che comunque convivente, comunque una persona impegnata che però ha interrotto la storia con voi. Quindi o voi avete subito, diciamo, l'interruzione della storia oppure lo avete, diciamo, deciso di comune accordo. Fatto sta che questa storia si è interrotta e dunque quest'oggi siete appunto qui per cercare di capire innanzitutto se questa persona vi pensa ancora, ma utilizzando questo mazzo soprattutto se questa persona vi desidera ancora, soprattutto se questa persona in qualche modo può avervi sostituito eventualmente con qualche altra, diciamo, compagna da abbinare alla compagna appunto ufficiale, oppure se in qualche modo questa persona abbia cercato in tutti i modi di rientrare nei ranghi ovviamente del proprio rapporto ufficiale, per esempio riprendendo anche una sorta di sessualità agita con la compagna ufficiale. Dunque vogliamo cercare di capire se questa persona vi pensa, ma soprattutto ovviamente vi desidera ancora. Vogliamo cercare di capire dunque se questi pensieri spingeranno questa persona a cercarvi, ovviamente se positivi, oppure comunque questa persona vi rimarrà ancora distante. Vediamo un po'.
Perfetto. Perfetto, allora ragazzi, allontaniamo momentaneamente ovviamente dal tavolo di stesa appunto l'intero mazzo, il resto delle carte, proprio per dare più spazio possibile alla lettura, anche perché avrete appunto notato che sono delle carte molto grandi e ovviamente anche ben fatte, molto belle, ma ragazzi naturalmente ovviamente sono carte dello scarabeo, di conseguenza sono indubbiamente delle meravigliose carte ben fatte anche nei vari particolari. Dunque credo di averle disposte in maniera direi piuttosto efficace e di conseguenza possiamo ovviamente ragazzi iniziare con la carta centrale, quindi prima posizione, ossia cerchiamo di capire ovviamente il presente del rapporto tra voi e questa persona, cerchiamo di capire chiaramente se questa persona vi sta pensando, se ovviamente mancate a questa persona, in particolar modo da un punto di vista ovviamente fisico e sensuale, se si sente ancora attratta da voi questa persona. Vediamo un po'. Allora, qui abbiamo il 5 di bastoni. Questa è una persona molto gelosa, ossia è una persona che obiettivamente teme di perdervi perché dà praticamente per scontato il fatto che voi appunto possiate avere qualcun altro al vostro fianco. Quindi è una persona che si sente, diciamo così, defraudata del proprio posto accanto a voi. Il 5 di bastoni, ragazzi, parla in particolar modo appunto di rivalità, quindi questa persona percepisce molto forte, proprio a pelle, la rivalità con una o più persone. Direi anche con più persone, perché il 5 di bastoni parla di solito di una gruppalità, d'accordo? Quindi è una persona che obiettivamente sa o dà per scontato appunto di avere altre persone che in questo momento potrebbero molto volentieri fronteggiarlo, anche nel caso in cui lui in questo momento voglia tornare da voi. Cioè questa è una persona che dà per scontato che comunque voi o non siate libere, potreste esservi fidanzate o comunque addirittura convivere con un'altra persona, oppure una persona che dà comunque per scontato che voi stiate frequentando qualcun altro, che quindi lui sia stato messo da parte. È chiaro che questa cosa lo innervosisce parecchio, perché il 5 di bastoni parla proprio di appunto gelosia, di possessività e ovviamente di, diciamo, una sorta di ipotetico scontro che questa persona immagina di dover e poter avere anche in un eventuale futuro a causa proprio di una terza persona, quindi o anche di più di una persona, vi ripeto. Questa è una persona che obiettivamente potrebbe, per esempio, spiarvi sui social piuttosto che chiedere informazioni di voi e quindi, vi ripeto, dare praticamente per scontato il fatto che obiettivamente voi abbiate qualcun altro che miri a voi. Dunque, sicuramente una persona piuttosto, diciamo, indispettita. Quindi, diciamo che, ragazzi, allora, quando pensa a voi con il 5 di bastoni. Bastoni riportano alla sessualità e all'erotismo. Però è anche vero che pensa a voi in maniera non proprio pacifica, ma con una sorta di stizza.
D'accordo? Cioè questa persona a volte, vi faccio un esempio, potrebbe essere sul punto di scrivervi un messaggio, magari poi lo cancella, d'accordo? Un messaggio non proprio romantico e d'amore, in cui per esempio potrebbe recriminare qualcosa, ma tutto ciò che viene fuori in quel momento, che scrive e che poi per fortuna magari cancella, ovviamente proviene direttamente da un'istintualità punta sul vivo, cioè sulla gelosia. Perché è una persona che pensa appunto di avere altre persone che in questo momento stanno godendo, diciamo così, ecco, del vostro corpo, d'accordo? E questa cosa a lui non piace per niente. Quindi sicuramente come risposta alla domanda mi pensa sì, mi desidera sì, però in maniera serena no. Anzi è una persona che è un po' indispettita, è un po' diciamo sul piede di guerra, ma per gelosia, non perché non vi ami più, non è un 5 di coppe, è una persona un po' troppo gelosa, d'accordo? Soprattutto poi a seguito ovviamente del vostro allontanamento lo è ancora di più, d'accordo? Vediamo ora ragazzi invece in questa posizione quali sono gli ostacoli, cioè obiettivamente vi pensa, vi desidera, è addirittura geloso, ma perché sino ad ora non ha fatto un minimo tentativo ovviamente di cercare in qualche modo appunto di sbloccare la situazione? Vediamo un po'. E qui abbiamo il 6 di denari. Allora ragazzi, la carta del 6 di denari ci parla di un atteggiamento sicuramente di generosità che obiettivamente questa persona non riesce ad avere nei vostri confronti. Quindi questa è una persona che rappresenta l'accezione negativa appunto del 6 di denari, che parla di equilibrio, che parla di riconoscenza, che parla appunto di generosità. Ecco, questa persona non riesce ad essere tutto questo, è una persona fortemente egoista che pensa solo ed esclusivamente al suo benessere, quindi evidentemente nel caso in cui questa persona in questo momento abbia l'occhio puntato addosso della compagna ufficiale non ci pensa proprio a muoversi, nonostante, vi ripeto, questa persona possa essere molto gelosa di voi e comunque possa desiderarvi e volervi ancora al ovviamente suo fianco, però questa persona mette nella famosa diciamo scala piramide di priorità al primissimo posto sempre se stesso, quindi è una persona che non si smuove da determinate diciamo prese di posizione perché obiettivamente per lui in questo momento non è il caso di farlo. Poi in futuro vedremo, però obiettivamente è una persona che fa fatica a mettersi nei panni dell'altra persona, quindi in questo momento questa persona non sta assolutamente pensando per esempio alla possibilità che voi possiate soffrire per la sua mancanza, per questo allontanamento, che voi siate qua a chiedere per esempio di lui, o se non altro diciamo potrebbe in qualche modo sperarci, ma ovviamente non è quel pensiero che possa in questo momento smuoverlo a cercarvi, non è abbastanza, cioè una persona che vada solo ed esclusivamente ai suoi affari. È una persona che prima, in primo ordine, mette la sua vita, le sue esigenze, il suo equilibrio, l'avere lui le spalle coperte a monte, d'accordo? Quindi è sicuramente una persona che pur volendo tornare da voi, addirittura pur essendo particolarmente, vi ripeto, gelosa, come vi dicevo appunto con il 5 di bastoni, è però comunque una persona che fa fatica in qualche modo ad accettare anche semplicemente di potersi riavvicinare a voi, dovendo togliere a se stesso qualcosa, quindi per esempio rischiando che la compagna ufficiale possa per esempio scoprire di voi. Ma è una persona, vi ripeto, che fa fatica anche ad essere riconoscente agli altri. È una persona che fa molta fatica a riconoscere anche tutto ciò che voi avete fatto per lui, la pazienza che avete portato nei suoi confronti e nei confronti di come stavano ovviamente procedendo le cose. È una persona che fa fatica a ovviamente ringraziare qualcuno che fa qualcosa per lui perché sembra che tutto gli sia dovuto, ed è una persona che soprattutto non sa chiedere scusa.
Quindi vi ripeto, è una persona molto immatura che vuole soltanto e non riesce a dare abbastanza, se non altro. Il 6 di denari, ragazzi, in accezione positiva rappresenta una relazione equilibrata, perché ovviamente non c'è uno dei due che dà di più dell'altro. In accezione negativa invece sì. Quindi evidentemente anche quando voi frequentavate questa persona, tra di voi non c'era equilibrio, cioè eravate sempre voi a dare molto di più nella storia piuttosto che ovviamente quanto lui dava a voi. Ed anche adesso, nel momento in cui la vostra storia comunque si è interrotta, questa è una persona che comunque non riesce a darvi quel qualcosa in più che possa portare la storia, per esempio, a riprendere e a ripartire. Anche ovviamente nel caso in cui comunque lui lo voglia, e lui lo vuole, lo abbiamo detto col 5 di bastoni, però vi ripeto, è una persona che fa veramente enormemente fatica a fare quel passo in più, per esempio dovendo riflettere sui propri errori e comunque vi ripeto chiedendovi scusa o comunque ricompensandovi per tutto ciò che voi avete sopportato nel momento in cui eravate con lui. D'accordo? Quindi è una persona che fa molta fatica, veramente molta fatica, a in qualche modo prendere coscienza anche dei suoi stessi errori e soprattutto ad ammetterli. D'accordo? Quindi fa un'enorme fatica anche a riconoscere quello che le persone fanno per lui, ma perché, non so, in base a quale strano pensiero, questa persona pensa che tutto gli sia dovuto. E di conseguenza in questo momento addirittura anzi si stupisce del fatto che non siate voi comunque a fare ulteriori tentativi, cioè si aspetta questa persona per l'ennesima volta che siate voi ad andare verso di lui, quindi totale disequilibrio nel rapporto, ed è una persona che ahimè fa fatica ad avere dei rapporti equilibrati, cioè una persona che vuole solo ricevere e dare molto poco, se non altro, addirittura quasi niente, Allora, vediamo ragazzi in questa posizione invece il karma, cioè obiettivamente diamo parola al karma, cerchiamo di capire obiettivamente che cosa aspetta ovviamente ancora voi a questa persona nel vostro cammino di vita, se ci saranno ancora dei momenti appunto da percorrere, un tratto di strada appunto ancora da percorrere assieme. Vediamo un po'. Eh sì, allora qui abbiamo il re di denari, certo che c'è ancora, diciamo, del tempo addirittura anche da trascorrere insieme, perché il re di denari ovviamente parla anche comunque di momenti di chiarimento, momenti anche di maggior presa di posizione da parte di questa persona, appunto il saggio di denari, quindi una persona che ovviamente nel tempo, perché parliamo di denari, oltretutto anche il re, quindi una lentezza veramente abbastanza significativa. Ecco, questa persona appunto in futuro, in un determinato futuro, inizierà a riflettere e quindi anche a prendere in mano la situazione con voi, perché i re rappresentano il movimento, d'accordo? Quindi una presa di posizione seria, definitiva e molto concreta, poi soprattutto parliamo di denari, quindi la concretezza massima. Però qual è il difetto dei personaggi, delle carte di corte di denari? La lentezza. Quindi questa è una persona che sicuramente tra un po' di tempo inizierà a riflettere e anche a capire che obiettivamente vi deve qualcosa, d'accordo? Ma innanzitutto non stiamo parlando di giorni, quindi non vi aspettate che questa persona vi richiami o comunque che tra 2, 3, 4 giorni, una settimana ritorni da voi cantandovi una serenata, assolutamente no. Ritornerà come re di denari, quindi sicuramente come un uomo molto eccitato e ovviamente desideroso, perché parliamo di denari, quindi materialità, ovviamente piacevolezza fisica, bellezza, quindi la lucentezza appunto di questi denari, cioè una persona che obiettivamente vi vede una donna molto bella, siete molto appetibile per lui, infatti appunto in questo momento lui è un 5 di bastoni, quindi è molto geloso, ma perché è geloso? Perché sa ovviamente a ragion veduta che voi potreste essere corteggiate da molte altre persone e di conseguenza questo accende la sua gelosia, però vi ripeto non è la scintilla
sufficiente per far muovere questa persona, no. E tra l'altro vi ripeto, con questo re sì, si muoverà, assolutamente sì, quindi il karma vi sta confermando che qui c'è ancora qualcosa da dirsi o da darsi con questa persona agirà, ma vi ripeto, non con tempistiche veloci. D'accordo? Quindi è una persona comunque lenta, è una persona che deve ancora iniziare a riflettere su quello che è accaduto, su quello che lui ha fatto e non ha fatto. Quindi sicuramente qui non stiamo parlando, vi ripeto, di pochi giorni o poche settimane. Tra l'altro, ragazzi, il re di denari, per quanto riguarda appunto la periodizzazione del re di denari, perché voi sapete che ogni singolo arcano dei 78 arcani, maggiori quindi minori, rappresenta un determinato periodo, una determinata settimana dell'anno. Ecco, il re di denari, diciamo, rappresenta generalmente i giorni che vanno dall'11 al 20 di gennaio. Quindi sicuramente con l'anno nuovo questa è una persona che diventerà molto più saggia e molto più matura e che obiettivamente vi dimostrerà molto di più rispetto a quanto possa aver fatto sino ad ora. Anche molto di più rispetto ovviamente a quanto questa persona vi abbia dimostrato nel momento in cui ancora stavate insieme o vi stavate, diciamo, frequentando. Però vi ripeto, attenzione, perché questa è una persona che deve riflettere anche sulla sua condizione iniziale, quindi il rapporto con la compagna ufficiale. D'accordo? Quindi nel caso sia una persona sposata, per esempio, questo re di denari dovrà andare a sistemare e a prendere in mano la sua situazione appunto matrimoniale per cercare anche finalmente di capire cosa vuole farne di questo rapporto, d'accordo? Quindi è una persona che ovviamente dovrà appunto sedersi e riflettere, ovviamente guardandosi anche dentro, cercando anche un po' di capire, fare un po' i conti con la propria coscienza, perché ragazzi generalmente il re di denari, come un po' tutti i personaggi appunto di denari, tendono ad agire, come vi dicevo con il 6 di denari, in maniera particolarmente egoistica, quindi sono persone che evidentemente nella vita e quindi anche nel passato con voi, ma anche con la compagna ufficiale o con altre persone che lui possa aver frequentato, ecco, questa persona ha sempre solo ricevuto e preteso di ricevere, ma ha sempre dato molto poco. Quindi è una persona che deve assolutamente crescere, attraverserà sicuramente un momento di maggior maturazione, ovviamente anche proprio interiore, sì, però qui stiamo parlando di diversi mesi, quindi periodo invernale, d'accordo? Quindi sicuramente nei prossimi mesi questa persona dovrà sedersi e riflettere perché non lo ha ancora fatto o comunque non l'ho ancora fatto abbastanza, d'accordo? Quindi un'energia molto positiva ci sarà sicuramente a partire dal mese di gennaio. Attenzione, non vuol dire che questa persona non vi possa scrivere prima del mese di gennaio, però nel momento in cui questa persona vi torni prima, e poi lo andremo a vedere nelle altre due posizioni del futuro, questa persona comunque non sarà abbastanza cambiata. D'accordo? Vediamo ragazzi in questa posizione il passato più lontano, quindi qualche settimana fa, qualche mese fa, comunque diciamo in un periodo lontano rispetto al momento in cui voi appunto andrete a vedere questa stesa. Vediamo un po'. Allora, e qui abbiamo la carta del Papa. Allora ragazzi, la carta del Papa ovviamente ci parla di una presa di posizione da parte di questa persona decisamente molto condizionata proprio dal suo essere una persona impegnata. Cioè questa è una persona che dal suo punto di vista ha dovuto effettuare una scelta tra voi e la sua famiglia, perché il Papa parla di tradizione, parla appunto di famiglia, parla appunto di figli, della genitorialità. Ecco, questa persona ha scelto ovviamente la seconda, quindi la sua famiglia.
Ha scelto la sua famiglia, ovviamente, in virtù non di un reale grande amore e trasporto, perché il Papa non è l'imperatore, cioè non parla di passione nei confronti della compagna ufficiale, parla sicuramente di un affetto, di momenti di tenerezza, ma non parla di sessualità. Vedete, queste due persone, queste due figure, uomo e donna, sono ben distanti l'uno dall'altra e hanno appunto le mani legate dietro la propria schiena. Quindi non sono persone pronte all'atto di consumare. Lui ha semplicemente scelto da un punto di vista, diciamo, etico e morale la propria famiglia perché si è adattata a questa persona delle costrizioni sociali, per esempio una sorta di imprinting genitoriale, per cui questa persona si è sentita in dovere di scegliere la compagna, ovviamente invece di scegliere voi, oppure è stata mal consigliata, perché il Papa può rappresentare anche un'energia maschile anziana, quindi un adulto, quindi per esempio un genitore, un fratello maggiore o comunque un amico però molto più grande di lui, che obiettivamente lo ha condizionato portandolo lontano da voi e allontanandolo. Quindi una persona, direi, facilmente condizionabile ed è una persona che non sa ragionare con la sua testa. Quindi vi ribadisco l'immaturità che in realtà avevo già notato con il 6 di denari in accezione negativa e che poi appunto vi ho ribadito con il re di denari. Cioè questa è sicuramente una persona che, vi ripeto, fa fatica a fare delle scelte mature e ovviamente consapevoli, scegliendo magari anche se stesso ed una nuova relazione per esempio con voi, perché questa persona è totalmente infarcita di insegnamenti che lo hanno obbligato e portato a ovviamente non abbandonare la vecchia strada per seguire quella nuova. D'accordo? Quindi evidentemente o è vissuta questa persona in una famiglia che in qualche modo ha sempre demonizzato il divorzio e la separazione, oppure questa persona si è lasciata condizionare dal, diciamo, consiglio o anche magari dal cattivo esempio di un'energia maschile molto più grande di lui che lo ha fatto desistere ovviamente sul continuare o meno il rapporto con voi. Vi ripeto però che non è stata una scelta fatta con amore, perché non è la carta degli amanti, e soprattutto non è una scelta che è stata fatta per, diciamo, comunque garantirsi un apporto sessuale ed erotico comunque soddisfacente, perché il Papa molto spesso parla addirittura di totale assenza di sessualità o addirittura di frigidità. D'accordo? Quindi questa è obiettivamente una persona che non ha, vedete, rapporti fisici con la compagna ufficiale, ha semplicemente fatto una scelta da un punto di vista strettamente etico e morale. Quindi ha scelto le tradizioni, ha scelto gli obblighi, ha scelto il dovere. Non ha scelto in base a un sentimento o in base alla sessualità. D'accordo? Quindi sicuramente da un punto di vista fisico questa persona si è condannata ovviamente alla, direi, quasi totale assenza di sessualità. Vediamo ragazzi dunque in questa posizione invece il passato più recente, quindi gli scorsi giorni, le scorse settimane. Vediamo un po'. E qui abbiamo la carta del carro. Allora, nel caso in cui questa persona appunto sia tornata per esempio da una vacanza, perché il carro rappresenta di solito uno spostamento, quindi questa persona potrebbe ovviamente essere partita e aver trascorso una vacanza con la compagna ufficiale. Ecco, sicuramente in questa vacanza sono emerse nuovamente, ovviamente, le differenze caratteriali tra lui e la compagna. Vedete, caratteristica classica direi del carro, essere appunto rappresentata questa carta, questo arcano appunto dal principe del carro e ovviamente anche da questa meravigliosa donna che appunto ne rappresenta la consorte. Ecco, come potete notare appunto in questo caso abbiamo due destrieri, uno bianco e uno nero, quindi totalmente agli opposti. Ecco, in questo viaggio sono emerse le grandi differenze caratteriali tra lui e questa donna, cioè bianco e nero.
Se a lei piace una cosa, a lui matematicamente non piace, e ovviamente viceversa. Se lui vuole fare una cosa, lei non la vuole fare. Quindi sono due persone totalmente incompatibili da un punto di vista caratteriale. Questa è una persona che ha bisogno, come ci riporta la carta del carro, di nuove avventure, di sperimentare di nuovo la sessualità. La carta del carro parla sicuramente di una persona che potrebbe essersi guardata attorno, cioè lui, ma anche lei, potrebbero comunque entrambi aver, diciamo, comunque non disdegnato, per esempio, in qualche modo il conoscere, ovviamente, altre persone o comunque avere contatti, chat con altre persone, ma ovviamente mai nulla di duraturo, perché il carro parla di qualcosa che appunto si sposta velocemente, quindi situazioni fugaci, cioè le classiche ad esempio conoscenze social, piuttosto che diciamo una villeggiante che potrebbe essersi appunto avvicinata particolarmente a lui, o ovviamente per quanto riguarda lei un turista che ovviamente potrebbe, a seguito di qualche sguardo particolarmente ammiccante, aver fatto capire appunto a lei di essere interessato ovviamente a lei, e vicendevolmente anche per quanto riguarda appunto una giovane turista a lui. Però ragazzi, è chiaro che qui stiamo parlando di situazioni assolutamente embrionali e soprattutto platoniche, perché queste due persone erano insieme. Quindi è chiaro che lui, pur magari, vi ripeto, non avendo disdegnato la corte di un'altra persona e lei idem, ovviamente non hanno mai potuto obiettivamente consumare del tutto queste nuove conoscenze, perché ovviamente erano insieme. Quindi una situazione, vedete, fortemente comunque vincolante. Però vi ripeto, quest'uomo ha una grande necessità di ricominciare a vivere delle situazioni pepate da un punto di vista sessuale, perché ovviamente, vi dicevo con la carta del Papa, questa persona non è assolutamente né più attratta né più soddisfatta del rapporto con la compagna ufficiale. D'accordo? Quindi potrebbe, diciamo, essersi guardato attorno, ma vi ripeto, anche lei, quindi una coppia veramente stupenda. Vi ripeto, è una persona che lui in particolar modo sente in questo periodo ovviamente una forte urgenza, ecco, chiamiamola così, di in qualche modo consumare comunque dei rapporti fisici, perché evidentemente, vi ripeto, con questa donna non c'è nulla, ma non si piacciono neanche, cioè non si desiderano neanche più obiettivamente. Ed essendo stati nel periodo estivo particolarmente vicini, né lui né lei si sono potuti comunque dedicare anche, vi ripeto, ad altre eventuali frequentazioni o conoscenze, o vis-à-vis, o per esempio via chat sui social, come accade ormai molto spesso e quotidianamente. D'accordo? Vediamo ragazzi invece in questa posizione come si comporterà ovviamente questa persona nell'immediato futuro, quindi grosso modo entro i prossimi 3 mesi, ovviamente con voi, avendo appunto visto nella carta del carro questa rinascita appunto dei desideri, soprattutto erotici. Vediamo un po'. E qui abbiamo la carta del 7 di coppe. Allora, questa persona vi chiamerà. Allora, la carta del 7 di coppe rappresenta appunto una telefonata, un contatto, ve lo dicevo con la carta del re di denari, Attenzione, ricordate ragazzi che questa persona nel momento in cui ritornerà non sarà ancora del tutto maturata, non è ancora la persona giusta con la quale poter costruire un futuro comunque regolare e alla luce del sole. Quindi questa persona vi tornerà, e ve l'avevo detto con il re di denari, che comunque vi sarebbe tornata sicuramente o molto probabilmente anche prima, diciamo, del mese di gennaio, comunque del periodo invernale, ma vi avevo ovviamente messo sull'avviso del non sperare o comunque immaginare che questa persona torni cambiata, nel caso in cui fosse tornata prima ovviamente del periodo invernale, e così è.
Cioè, questa è una persona che, vi ripeto, tornerà prima rispetto ovviamente a questo periodo importante di maturazione, perché il 7 di coppe parla di comunicazione. Ma vi ripeto, non è ancora la persona matura, saggia, degna, a mio avviso, di stare al vostro fianco. Perché? Il 7 di coppe parla comunque sì del volervi cercare e addirittura del voler ricominciare una frequentazione con voi, ma una frequentazione nascosta. Quindi ancora comunque una frequentazione da vivere in piena clandestinità. Inoltre il 7 di coppe parla di altre possibilità, quindi il 7 di coppe è una carta di scelta. Quindi obiettivamente, vedete, qui ci sono tante coppe attraverso cui appunto procede rapidamente questo pesce, quindi è chiaro che questa persona, fuori di metafora, d'accordo? Potrebbe, vi ripeto, aver sentito, ve lo dicevo già con la carta del carro, magari altre persone, per esempio sui social. Niente di particolarmente eclatante, qui non c'è un asso di coppe, non c'è il grande amore e non c'è neanche il consumare, sinceramente, qualcosa, perché non c'è la carta del diavolo o altre carte che possono, diciamo, far presagire a rapporti fisici. Però con il 7 di coppe questa persona comunque, anche se solo platonicamente, avrà comunque altre, diciamo così, conoscenze sparse, d'accordo? Quindi fate attenzione che questa persona sicuramente, vi ripeto, non brilla di fedeltà. Sicuramente qui c'è una telefonata, c'è un tentativo di riapproccio nei vostri confronti. Parliamo di coppe, quindi questa persona potrebbe dirvi ovviamente che gli siete mancate, che vi desidera, che prova del sentimento e potrebbe mostrarsi anche particolarmente, diciamo, emotivamente spinta verso di voi. Ma attenzione, vi ripeto, cercate di rimanere voi ragazze innanzitutto con i piedi per terra, perché questa persona deve ancora crescere, maturare, è una persona che deve imparare a guardarsi dentro e deve fare i conti con la sua coscienza, che non l'ha ancora fatto, perché nel passato abbiamo il Papa che rappresenta una scelta non di comodo, però una scelta moralistica fatta sulla scorta né di sentimenti e neanche di erotismo. Qui abbiamo il carro, quindi comunque il guardarsi attorno, e qui abbiamo il 7 di coppe, quindi una scelta anche doppia, d'accordo? Quindi attenzione bene al comportamento di questa persona, che come si è allontanato, diciamo, la prima volta perché ha effettuato una scelta in maniera ovviamente assolutamente inadeguata, perché vi ripeto, non ha scelto né col corpo né col cuore, e quindi è sicuramente una persona che potrebbe ritornare di nuovo in uno stato, diciamo, di confusione, di indecisione, di non chiarezza interiore. D'accordo? Perché il 7 di coppe spesso rappresenta una situazione caotica, di abbondanza, per carità, quindi probabilmente durante questa telefonata o questo ricercarvi sgorgeranno, vedete, tantissime emozioni e anche sentimenti, parole anche molto belle, per carità, proferite da questa persona. Però ragazzi, attenzione, perché ovviamente questa non è la persona ancora giusta sulla quale fare totale affidamento. D'accordo? Nel caso in cui voi mi diciate voglio una storia ufficiale con un uomo fedele, onesto e che mi ami. Nel caso in cui ovviamente a voi vada bene di ricominciare a frequentare questa persona, ovviamente anche tra l'altro tra poco tempo, perché il 7 di coppe parla comunque di comunicazioni tra pochissimo tempo, ecco, questa persona sicuramente vi accontenterà, perché, vi ripeto, vi ritornerà. Perché sicuramente, ragazzi, le carte di coppe rappresentano giorni, al massimo qualche settimana, ma poi questa persona vi ritornerà. Però, vi ripeto, sempre sulla falsariga del rapporto nascosto, e ovviamente fate attenzione perché comunque è una persona che non disdegna anche di essere corteggiata da altre persone. Voi mi potreste chiedere, ma ha rapporti con queste altre persone, rapporti fisici? No, perché vi ripeto, il 7 di coppe parla di qualcosa di platonico.
Le coppe si riferiscono generalmente ai sentimenti, alle emozioni, ma mai a un qualcosa di agito, d'accordo? Quindi non parliamo di bastoni, non parliamo della carta del diavolo, qui parliamo obiettivamente di una persona che però si andrà in qualche modo a beare del successo tra le donne, quindi una sorta di appunto beato tra le donne, d'accordo? Per cui sicuramente è una persona particolarmente civettuola che obiettivamente, vi ripeto, non disdegna comunque di avere più corteggiatori o più corteggiatrici. D'accordo? Quindi, vi ripeto, questa è sicuramente una persona ancora, nel momento in cui vi scriverà, non affidabile. D'accordo? Nonostante, vi ripeto, possa voler di nuovo ritornare da voi, addirittura riprendere la frequentazione, perché lui lo vuole e lo vorrà, entro anche poco tempo, Però, vi ripeto, attenzione, perché nel caso in cui a voi vada bene così, allora la risposta è positiva. Nel caso in cui però voi vogliate una persona saggia, matura, che ritorni magari anche chiedendovi scusa per il comportamento, non è la persona giusta. D'accordo? Quindi vi ritornerà? Assolutamente sì, ma ve lo dicevo con la carta del carro, questa persona ha esigenze erotiche di una certa importanza, cioè vuole consumare questa persona, d'accordo? Vediamo ragazzi in questa posizione qual è il vostro potere, cioè cosa voi potreste, dovreste fare per in qualche modo cercare di portare a casa, se non altro, dei risultati. Ragazzi, ovviamente, la carta della papessa. Allora, la carta della papessa, ragazzi, ovviamente, ci parla di una presa di posizione sicuramente molto matura, al contrario, ovviamente, da parte vostra. Cioè, vi viene obiettivamente consigliato di non lasciarvi andare al sentimento o comunque al desiderio erotico, ma di ponderare, papessa, molto bene qualsiasi scelta voi andiate a compiere. La papessa è una donna non solo molto bella, che rappresenta appunto il fascino e la femminilità, ma rappresenta anche l'intuito, perché è legata ovviamente alla luna e al segno zodiacale del cancro, quindi ha proprio l'empatia tipica del mio amato cancro e ovviamente la capacità appunto di vedere oltre i veli della papessa, d'accordo? Quindi sicuramente voi dovreste cercare di leggere al di là, diciamo, delle sue parole, nel momento in cui tornerà, più una necessità che un reale, diciamo, sentimento che lo porti verso di voi. Quindi cercate di in qualche modo leggere oltre i significati che questa persona vorrà trasmettervi, perché qui c'è ben altro, vi ripeto, c'è un desiderio molto forte di comunque riprendere una storia con voi per poter, diciamo, in qualche modo godere di nuovo di una bella donna e di momenti ovviamente molto piacevoli con lei. Ma attenzione che questa persona potrebbe in qualche modo, diciamo, sfoderare il massimo delle sue abilità comunicative per cercare di riottenervi, anche magari raccontandovi qualche menzogna di troppo o ingigantendo per esempio alcuni concetti, cioè per esempio il fatto che voi gli siate particolarmente mancate o che sia rimasto fedele assolutamente unicamente al pensiero di voi. Attenzione a questa persona, d'accordo? Quindi sicuramente questa persona, vi ripeto, vi tornerà, ma il consiglio degli arcani è saggezza, razionalità tipica della papessa. Cercate di andare oltre l'apparenza, oltre i significati che questa persona vi veicolerà ovviamente a parole. Ciò che conta sono i fatti. Quali sono i fatti? Che questa persona ovviamente si è allontanata da voi facendo una scelta ben precisa, che è stata per diverso tempo lontana da voi e che poi deciderà di tornare da voi, però sempre impegnata e che non disdegna comunque anche a volte di ricevere qualche complimento o avance di troppo da altre persone, anche se vi ripeto rimane tutto sempre da un punto di vista platonico, d'accordo? Però comunque non è una persona che brilla, diciamo, di onestà e di limpidezza, d'accordo? Quindi sicuramente non vincerà la coccarda dell'anno per l'uomo fedele dell'anno, d'accordo?
questo sicuramente. Agite come papessa. La papessa vede tutto, la papessa scruta, la papessa osserva, la papessa non si lascia ingannare. D'accordo? La papessa ha una grande verità, ce l'ha dentro di sé. Spesso la papessa, non in questo mazzo, ma in altri mazzi, viene rappresentata come una donna bendata, perché alla papessa non serve tanto guardare attraverso gli occhi, non servono i sensi alla papessa. La verità ce l'ha dentro di sé. Dove la trova? Nel suo intuito. Quindi ascoltate il vostro intuito. Fermatevi a pensare. Cercate di riflettere, di riascoltare la comunicazione o quello che vi andrà a scrivere. Cercate di rileggerlo e ascoltate il vostro intuito. Rispondete a queste domande. Posso fidarmi di questa persona? O c'è qualcosa che non mi torna del suo comportamento? Perché fino ad ora questa persona è stata distante? Se ora torna così innamorata e presa da me? Ma è proprio tutto vero quello che mi sta raccontando? D'accordo? Quindi ragazzi, il ruolo della papessa è la riflessione. D'accordo? Inoltre la papessa di solito viene estratta in una stesa nel momento in cui c'è un segreto da scoprire. Vedete? Questo libro che la papessa ha in mano, che è aperto. Quindi molto probabilmente o questa persona vi parlerà durante questa conversazione di qualcosa di molto importante che però voi non sapevate, quindi comunque si aprirà in un certo qual modo alla verità, se non altro parziale, oppure voi la scoprirete, cioè metterete questa persona con le spalle al muro, obbligandola ovviamente a dire la verità. Comunque c'è un segreto da scoprire e che la papessa ha tutti gli strumenti adatti per poterlo scoprire. Quindi questa persona non va molto lontana con queste menzogne, ma meno male. Allora, in questa posizione invece abbiamo l'ambiente che circonda lui, cioè come le persone appunto che lo circondano vanno a condizionare appunto i suoi comportamenti, anche le sue scelte, anche quella che ha fatto ovviamente nei vostri confronti, nei confronti del vostro rapporto tempo fa. Vediamo un po'. E qui abbiamo, ecco, la carta della moglie, la carta dell'imperatrice. Allora, ragazzi, sicuramente questa donna ha un ruolo importante nella vita di quest'uomo, quindi obiettivamente è una donna che gli sta particolarmente addosso. Ve l'ho detto con la carta del carro, cioè non lo molla un attimo, obiettivamente perché evidentemente anche lei non si fida della capacità di quest'uomo di resistere, per esempio, a varie corteggiatrici e effettivamente questa donna ha un peso importante, ha un ruolo importante nella sua vita. L'imperatrice rappresenta appunto la moglie, cioè la donna proprio ufficiale, ovviamente viene menzionata come moglie, ma si può intendere, ragazzi, la compagna ufficiale, quindi anche la fidanzata o la convivente, comunque la donna ufficiale o comunque la persona ufficiale che ovviamente in qualche modo va a condizionare sicuramente i suoi movimenti, le sue scelte. Quindi anche in futuro, perché queste possono essere comunque posizioni in riferimento non solo al presente ma anche al futuro, ecco, questa donna ovviamente avrà un ruolo molto importante nella sua vita, anche nei giorni e nelle settimane a venire, al punto che, vi ripeto, porrà quest'uomo nella necessità effettivamente di essere molto più discreto nei suoi movimenti, anche nel riavvicinarsi a voi. Cioè questa carta e questa posizione rappresenta comunque un minimo di ostacolo tra lui e la papessa, proprio perché obiettivamente, vi ripeto, o avranno delle questioni per esempio economiche da dover in qualche modo risolvere, per cui lei però obiettivamente ha il coltello dalla parte del manico, oppure, vi ripeto, ci saranno altre questioni, magari familiari, un'eredità, qualcosa da dover gestire in maniera pratica. L'imperatrice di solito rappresenta proprio questo, quindi situazioni quotidiane, giornaliere di
vita pratica che dovranno gestire e per cui ovviamente questa donna avrà un ruolo fondamentale, per cui lui si caricherà anche molto di sensi di colpa, finalmente direi, quindi inizierà ad avere un moto di coscienza importante, per cui evidentemente ecco perché poi abbiamo la carta del re di denari, cioè una persona che in qualche modo inizierà appunto a ovviamente a riflettere e ovviamente cercare di capire come poter procedere. Quindi cercherà di fare ordine nella sua vita sentimentale proprio a seguito di questa iperpresenza di questa imperatrice, che, vi ripeto, servirà molto nella sua esistenza, perché potrebbe anche aiutarlo in riferimento a determinate faccende, d'accordo? Una donna che lo aiuterà molto e a cui lui ovviamente dovrà molto. Ecco, questa situazione lo caricherà molto da un punto di vista emotivo, perché lui finalmente inizierà a sentirsi in dovere nei confronti di questa donna e quindi anche in dovere di eventualmente non umiliarla più tradendola. Quindi questo evidentemente inizierà a far riflettere maggiormente questa persona. D'accordo? Quindi inizierà a cercare di capire cosa fare da grande. D'accordo? Ma grazie proprio anche a questa importante presenza, la presenza dell'imperatrice, che sarà effettivamente molto vincolante e che lui vivrà ovviamente da un certo qual punto di vista in maniera molto negativa, però sicuramente dall'altra si renderà conto che questa imperatrice sino ad ora gli è sempre stata accanto, lo ha sempre aiutato, lo ha sempre supportato, proprio come ha sempre fatto anche la papessa. D'accordo? Quindi questo porterà questa persona a dover iniziare a capire e a riflettere. D'accordo? Vediamo ragazzi in questa penultima appunto posizione lo stato d'animo di quest'uomo, cioè obiettivamente che cosa quest'uomo pensa in questo momento, cosa desidera in riferimento ovviamente al rapporto con voi, ma anche alla sua vita ovviamente sentimentale ed erotica. Vediamo un po'. Allora, e in questa posizione abbiamo ovviamente, ragazzi, vedete, la carta dell'appeso. Allora, ragazzi, la carta dell'appeso sicuramente ci parla di una situazione non particolarmente felice, cioè ovviamente questa persona da un punto di vista sicuramente sentimentale, ma anche ovviamente erotico-sessuale, è una persona molto scontenta. L'appeso parla di sacrificio, quindi è sicuramente una persona che si sta molto sacrificando, ovviamente vi ripeto a causa dell'iperpresenza di questa imperatrice, iperpresenza che ci sarà ovviamente ancora ovviamente nel tempo, e chiaramente qui abbiamo ovviamente anche un doversi sacrificare da un punto di vista fisico e carnale, perché l'appeso rappresenta proprio la mancanza, quindi quasi la castrazione di determinati desideri, quindi una grossa delusione, un disequilibrio, un non riuscire quasi ad avere più una prospettiva felice per quanto riguarda proprio, diciamo, il proprio futuro da un punto di vista erotico e sessuale. Quindi questa persona con la compagna ufficiale, vi ripeto, non ha rapporti, ma soprattutto anche senza di voi si sentirà persa questa persona, perché voi eravate l'unico spiraglio di grande positività e di sessualità, erotismo, audacia che questa persona aveva nella sua vita. Ecco perché il 7 di coppa, ecco perché questa persona tornerà da voi, perché senza di voi questa persona si sente inappagata e ovviamente insoddisfatta. Quindi a questo punto vi vado a ribadire il fatto che tutte queste altre persone che lui potrebbe vedere o sentire sono delle stupidaggini, sono delle situazioni banali, sono delle situazioni caduche e platoniche, cioè questa è una persona che non consuma con tutte queste persone dalle quali obiettivamente lui si sente ammirato, perché sono semplicemente, diciamo, delle ammiratrici, delle corteggiatrici, ma con queste persone lui non ci fa nulla. D'accordo? Sono semplicemente, vi ripeto, uno specchio alla sua vanità.
D'accordo? Quindi la voglia di sperimentare il nuovo c'è in lui, e anche lo sconosciuto c'è in lui. Ma, vi ripeto, sicuramente questa persona ovviamente capirà che però l'unico reale elemento positivo nella sua vita ovviamente eravate voi. Cioè l'unica donna in grado di soddisfarlo, di appagarlo, ma non soltanto fisicamente, perché la papessa non ha soltanto, diciamo, una fisicità molto affascinante, soprattutto molto femminile, che lo attraeva veramente molto, ma, vi ripeto, è anche comunque una persona che sa dare presenza, costanza. Quindi ecco perché questa persona quindi ritornerà. Ma in particolar modo, vi ripeto, ritornerà perché questa persona si sentirà l'appeso, cioè castrato anche nei suoi bisogni proprio primari. L'appeso non mangia e non beve. Ecco, lui non riesce a soddisfare, a sfamare il proprio corpo. D'accordo? Quindi non ha via d'uscita questa persona. Perché con lei le cose non vanno bene, non si desiderano più, non si amano più. Però lei gli sta sempre col fiato sul collo. Quindi obiettivamente lui non ha modo di, in qualche modo, conoscere altre persone. Ma non lo vuole neanche fare, perché l'appeso parla di un sacrificio inutile. Quindi del non volersi neanche in qualche modo più rimettere in gioco. Quindi se vogliamo è anche una persona comunque molto annoiata. È una persona che potrebbe anche aver scartato delle occasioni facili, perché l'appeso parla proprio di questo. Scartare situazioni facili, quindi potrebbe aver già scartato e eliminato tutte queste persone che comunque lo circondano e che lo hanno corteggiato, lo corteggiano. Perché? Perché ovviamente lui vuole qualcosa di più stabile, come penso tutti noi. E la stabilità, sia sentimentale che erotica, lui la trovava in voi. D'accordo? Quindi in qualche modo sta pagando per l'errore che ha fatto. Ragazzi, la carta dell'appeso è una carta piuttosto pesante perché rappresenta l'insoddisfazione, la frustrazione, il dolore mentale, ma anche il dolore fisico. Cioè questa è una persona che si sente, vedete, sola, lasciata sola, quasi abbandonata, priva di possibilità di, vi ripeto, anche godere da un punto di vista fisico, carnale. Cioè una persona che non ha, vedete, più punti di vista. Voi eravate il suo punto di vista. Ora vede tutto a testa in giù, tutto capovolto. Quindi questa è sicuramente una persona che in questo momento non sta benissimo e non starà benissimo, perché vi ripeto che queste sono posizioni inerenti anche al futuro. Quindi vi ripeto che questa persona sicuramente ha pagato, sta pagando e pagherà ancora per il suo grande errore, cioè per essersi in qualche modo allontanato da voi. Vediamo dunque, ragazzi, in ultima posizione come procederà ovviamente il rapporto tra voi e questa persona, ovviamente in tempistiche più distanti, quindi ovviamente oltre i 3 mesi, quindi 3, 4, 5, 6 mesi, ovviamente però, ragazzi, sempre a seconda del valore identificato dal singolo arcano. Allora, e qui abbiamo il Re di Coppe. Allora, cosa vi dicevo con appunto il Re di Denari? Vi dicevo che questa persona non tornerà inizialmente da voi, ovviamente cambiata, ma con il tempo, quindi ovviamente oltre l'autunno e l'inverno, questa persona inizierà a riflettere, affronterà un'evoluzione interiore importante e quindi finalmente questa persona ovviamente tornerà da voi con maggior raziocinio, capendo effettivamente quali siano le sue esigenze e necessità e soprattutto cosa farne della sua vita e sentimentale ed erotico-sessuale. Ebbene, il Re di Coppe ci va a confermare la posizione del Re di Denari. Quindi vi ribadisco, questa è una persona che tornerà da voi inizialmente con questo 7 di Coppe, quindi in maniera non del tutto matura, in maniera un po' confusa, con altre persone che appunto potrebbe sentire, ma poi vi dicevo con l'appeso comunque eliminare, con le quali ci sono solo situazioni platoniche, persona che poi comunque cercherà voi, che cercherà in tutti i modi di, diciamo, riportarvi a lui, ma il vero e proprio cambiamento ci sarà con il periodo invernale, quando questa persona inizierà a capire
e a riflettere sull'importanza di avere un vero punto fisso nella sua vita, cioè voi, e quindi si mostrerà a voi in maniera decisamente cambiata, con un bellissimo re di coppe. Quindi questa persona ovviamente si mostrerà a voi innamorata, ma questa volta lo sarà lealmente e realmente, e soprattutto è una persona che non vorrà più vivere il vostro rapporto sicuramente in maniera nascosta, perché il re di coppe parla anche, vi ripeto, di onestà, di lealtà, parla di trasparenza e parla di fedeltà. Ma vi ripeto, questa persona sicuramente nel corso dei prossimi mesi avrà di che pensare e di che riflettere, anche grazie proprio all'avvicendarsi di alcune situazioni quotidiane, della iperpresenza della carta appunto della moglie, quindi della compagna ufficiale, che obiettivamente porterà questa persona finalmente ad una maggior riflessione. Dunque, obiettivamente ragazzi, in questo caso con la carta del re di coppe vi posso garantire che questa persona vi dimostrerà sentimento, vi dimostrerà attrazione, vi dimostrerà onestà, è una persona che sicuramente si porrà a voi in maniera totalmente diversa rispetto ovviamente a come si è posta sino ad ora. Però ragazzi, in questo caso vi posso comunque garantire che le tempistiche sono comunque abbastanza lunghe, perché obiettivamente, vi ripeto, con il re di denari parlavamo sicuramente appunto di tempistiche particolarmente lunghe, quindi dopo sicuramente l'autunno, inizio inverno, e questa cosa viene ovviamente confermata anche dal re di coppe, che pur essendo una carta appunto di coppe che generalmente accelerano molto di più ovviamente le tempistiche degli eventi previsti, però qui parliamo di un re e quindi di un'evoluzione interiore che ovviamente non richiede 2 giorni, d'accordo? Inoltre quella è la posizione ultima della croce celtica, che quindi si occupa ovviamente del periodo tra 3 e 6 mesi rispetto alla data in cui voi andrete a vedere ovviamente questa stesa. Quindi vi ripeto, sicuramente questa persona tornerà da voi inizialmente con una telefonata in maniera ancora un po' confusa e poco leale, perché questa persona ha voglia di ricominciare comunque una storia clandestina comunque con voi, lo vuole fare nel migliore dei modi, ma perché ha bisogno di dare ovviamente di nuovo libero spazio alla propria carnalità, perché in questo momento sta vivendo ovviamente un periodo di magra. Successivamente però questa persona affronterà un vero e proprio periodo di cambiamento, un'evoluzione interiore che farà capire obiettivamente qual è il reale punto di vista che finalmente dovrà questa persona adottare. Quindi sicuramente, vi ripeto, questa è una persona che si comporterà in maniera completamente diversa ovviamente rispetto al passato. Vedrete sicuramente una persona appunto molto cambiata, una persona molto più dedita, parliamo di coppe, quindi ai sentimenti, quindi a rispettarli. Per quanto riguarda ovviamente i giorni legati al re di coppe, abbiamo giorni che vanno dall'11 al 20 di febbraio, quindi obiettivamente un mese esatto dopo la periodizzazione prevista dal re di denari. Quindi vi ripeto, l'inverno sarà fondamentale nel rapporto con questa persona. Vedrete una persona completamente cambiata. D'accordo? Quindi una persona onesta, una persona fedele, una persona disposta ad amarvi. E ovviamente il re di coppe è la carta dell'innamorato, che porterà fedeltà e soprattutto armonia di coppia. Quindi vorrà stabilizzarsi finalmente in questo rapporto con voi. D'accordo? Però attenzione a questo ritorno ovviamente più a breve termine, che però, vi ripeto, non rappresenterà necessariamente una vera e propria presa di posizione coerente. Anzi, mi ripeto, qui c'è ancora una situazione abbastanza caotica e molto probabilmente qualche persona di troppo. D'accordo? Che sicuramente rappresenta delle situazioni particolarmente platoniche, ma vi ripeto, situazioni comunque presenti che possono sicuramente infastidire voi. I giorni ovviamente legati al 7 di coppe vanno dal 28 di settembre al 1 di ottobre, quindi sicuramente ragazzi, come vi dicevo appunto nel momento in cui abbiamo estratto il 7 di coppe,
questa situazione si sbloccherà ovviamente entro qualche giorno o qualche settimana, quindi al massimo, vi ripeto, un mesetto e mezzo, ma questa persona si farà di nuovo risentire, d'accordo? Ma per un vero e proprio cambiamento, qui le tempistiche sono ovviamente molto più lunghe. Quindi ragazzi, vi ripeto, con questo meraviglioso re di coppe che rappresenta appunto l'amore romantico, ovviamente direi che questa stesa si è conclusa nel migliore dei modi. Come sempre ragazzi, però l'ultima parola ovviamente spetta a voi, quindi ovviamente alla papessa, quindi spetterà a voi decidere e scegliere se accettare innanzitutto questo set di coppe, quindi il ritorno a breve di questa persona, e ovviamente attendere queste tempistiche, cioè dell'evoluzione e la maturazione di questa persona con questo re di denari e re di coppe, d'accordo? Quindi sicuramente vi ripeto, non è una persona che in questo momento sta riflettendo o che abbia riflettuto particolarmente. È una persona particolarmente appunto egoista che per il momento pensa unicamente a se stesso. Quindi ovviamente nella vostra analisi, nella vostra scelta e decisione dovrete andare anche a tener conto naturalmente anche di questi suoi comportamenti. D'accordo? Dunque ragazzi, come sempre voi sapete che io poi tendo a rifare ovviamente le stese, di conseguenza andremo ancora a tenere ben d'occhio la situazione e ovviamente come sempre vi ripeto, mi raccomando, mettete come priorità la vostra vita, proprio come lui sta facendo in questo momento. Cercate ovviamente ragazze di vivere al meglio giorno per giorno senza stare ad aspettare il ritorno di questa persona. La vostra vita deve andare avanti, io lo consiglio sempre in situazioni di questo genere. Voi andate avanti per la vostra strada, d'accordo? Ogni singolo istante della nostra vita è preziosissimo, d'accordo? Da non perdere, ad aspettare una persona che nel frattempo si sta facendo gli affari suoi, d'accordo? Quando poi tornerà, sarete voi a decidere che cosa farne. D'accordo? Perché ricordatevi che nulla è scritto nella pietra e ovviamente, chiaramente, tutto poi dipende innanzitutto dalle nostre scelte. D'accordo? E soprattutto dalla saggezza di questa meravigliosa papessa che voi rappresentate in tutto e per tutto. Quindi, come sempre, buona fortuna, tenete duro e ovviamente a presto.